Ethan, che cosa hai fatto? Ho fatto il mio dovere. Ho liberato me stesso e ho liberato tutti noi da te, dalle tue regole. Ethan, no. Io riavrò ciò che tu mi hai negato. Lo hai dato a un estraneo, però non l'hai dato a me. Io sono il sangue del tuo sangue. Era la volontà di Dio. Tu non conosci la volontà di Dio! Io cercavo di proteggerti, non capisci? Il sapore è dolce. Cosa? La sua anima non è pura. Fermalo, per favore.
Ethan! No! Padre! Padre! Mi dispiace. Lo so. Ho tanta paura. Lo so, figliolo. Potrai mai perdonarmi? Padre. Figlio mio, figlio, la sua unica colpa è stata essere mio figlio. Perché non posso averne uno? Lo sai perché. Ma voglio essere forte, come te, padre. Questo dono può essere pericoloso. E non voglio che tu ti faccia del male, Ethan. E quando sarò grande, invece? Nemmeno allora. Ma perché? Io lo voglio. Perché non è il piano di Dio. Lo capisci, figliolo? Tu sei vecchio. E quando sarai morto lo prenderò. Credevo di aver capito il piano di Dio. Credevo che volesse vedermi costruire un nuovo Eden. Ma non sono io il suo pastore. Sei tu. La mia anima è diventata un cancro. Io sono un mostro. E spargo soltanto morte e sofferenze nel nome di Dio. La mia famiglia è diventata cenere. E l'Eden polvere. Non c'è redenzione per questo. Nemmeno perdono. C'è soltanto la giustizia della mano di Dio. Poni fine a questo ciclo. Dammi la giustizia di Dio. Liberami. Liberami.
Mettiamoci al lavoro. Acquapelo. Non abbiamo molto, ma ce lo facciamo bastare. Ho qualche veicolo a disposizione, se ne hai bisogno. Sarebbe fiero di noi. Guarda cosa abbiamo costruito insieme. Quanta strada abbiamo fatto. Ci saranno sempre dei problemi, ma ce la faremo, vero? Ho sempre pensato che avremmo fallito. Che sarebbe stato tutto inutile. Ma non ci siamo mai arresi. Grazie alla speranza. Alla speranza. Thank you.